Il Giro di Sicilia torna nella nostra penisola dopo 42 anni di stop e fa tappa a Palermo. Una frazione molto lunga, ben 236 km, la seconda su quattro previste, che ha visto gli atleti partire da Capod Orlando questa mattina alle 10:30 e arrivare nel capoluogo della regione intorno alle 17. Il traguardo è stato tagliato al Foro Italico. Un pomeriggio uggioso ha colto i ciclisti a Palermo. Decine di appassionati, nonostante la pioggia, hanno inciato il gruppo arrivato compatto al traguardo, sventolando la bandiera della Trinacria. Tra i tifosi si sono mescolati anche gli ex ciclisti Ivan Basso e Alberto Contador, entrambi vincitori per ben due volte del Giro d'Italia. Conquistatore della tappa è stato Manuel Belletti dell'Androni Giocattoli Sidermec, col tempo di 6 ore, 16 minuti e 16 secondi, che coglie una bella vittoria davanti a chi gliel'aveva battuto, vale a dire Riccardo Stacchiotti. Terzo il colombiano Juan Sebastián Molano Benavides. Belletti indossa quindi la maglia gialla e rossa di leader della classifica generale. Il Foro Italico è rimasto chiuso da stamane per permettere l'organizzazione dell'evento, mentre la ZTL del centro storico è stata sospesa, consentendo la libera circolazione delle automobili.